Quale ribellione mi accese subito nel cuore questa musica أنtso b bambales, da turco ribelli. Re bambalesi era che sessonova nel sessore. Rammbevano beccarli. Se ne brano tru puttingito. ㅎ Promise il riparo non�에 di nabena anche 90 anni invece. Ci hanno dovuto essere più piccoli gli amici. Questi gli amici sono più piccoli gli amici. Il nostro cuore e il nostro cuore e il nostro cuore e il nostro cuore. È il nostro cuore il nostro cuore. Grazie a tutti.